della nuova Audi Q5 è cambiato molto grazie all'ultimo restyling. L'inserimento della variante Sportback ha portato una ventata di rinnovamento ad un modello di grande successo. Coupé è sicuramente la versione più adeguata per chi cerca una linea più sportiva e slanciata, di grande tendenza nel mercato attuale, senza però rinunciare a comfort e abitabilità di bordo. Nel listino dei Q5 troviamo un'ampia possibilità di scelta, accentuata nella gamma motorizzazioni. Nella variante sportiva SQ5 le prestazioni si esaltano. Grazie al potente V6 che troviamo sotto al cofano, il diesel trasmette coppia a non finire, strizzando l'occhio a chi vuole una vera sportiva da poter usare tutti i giorni, senza sacrificare le dimensioni. Anche questa variante in zona superbollo adotta ora la tecnologia mild hybrid, sfuggendo da questa spada di Damocle per il massimo della libertà di scelta. Un discorso diverso bisogna fare per Q5, dove la potenza spinge bene la vettura senza però esaltare il divertimento. Il diesel mild hybrid si pone infatti come soluzione ideale per chi la macchina la usa giornalmente per lunghi tragitti, contenendo i consumi e godendo di tutte le agevolazioni dell'omologazione ibrida. Nonostante la coppia a bassi giri non manchi e la potenza permetta delle prestazioni soddisfacenti, non si può sperare di trovare le sensazioni adrenaliniche della versione sportiva. Grazie all'ormai famosa trazione integrale 4, entrambe le vetture si trovano a loro agio in qualsiasi fondo stradale. Le strade innevate sono il loro habitat naturale, senza paura di perdite di aderenza. Le numerose funzioni di assistenza alla guida rimediano ad eventuali attimi di distrazione per un viaggio all'insegna della sicurezza. Nel complesso, la Q5, grazie ad un prezzo in linea con la concorrenza premium e i costi contenuti dell'omologazione ibrida diesel, si prospetta come la versione più a fuoco per il nostro paese. Salendo a bordo di SQ5, però, l'adrenalina prende il sopravvento, riducendo la scelta di Q5 all'eterna lotta tra ragione ed emozione.